I sassi bianchi sono le tue spalle, gli alberi la tua statura, è la tua gola che batte. Se una rosa si muove, non vista nel giardino, di pure al vento di perdere il tuo canto nella voce dei fossi. Al rosmarino di chiudere i sentieri. L'innocente starna si leva alta sul bosco. E mi indica il tuo cammino. E mi indica il tuo cammino.